Musica Ariele D'Ambrosio è un napoletano nato a Firenze nel 1953 fa di professione il medico specialista in medicina interna ma fa di professione anche lo scrittore, il poeta, il performer è esponente di una nuova tendenza riconosciuta come poesia orale secondaria e sinestetica ha rappresentato in diverse città italiane lavori di poesia a teatro tratti dai suoi libri Le ultime due pubblicazioni di Ariele sono a forte connotazione civile e sono Pulcinella stanco seduto sul marciapiede del mondo canto di rabbia e di amore e Canzone per Nehira tra guerra e terrorismo un videoconcerto editi da Colonnese a Napoli nel 2010 e nel 2005 Ariele D'Ambrosio A voi Ariele D'Ambrosio Grazie e grazie a Ciro che ha organizzato questa bellissima serata io stasera mi fa piacere farvi ascoltare una poesia sperimentale ed è un, vi dirò poche parole, un fibosonetto un fibosonetto è una struttura metrica in cui io ho messo insieme il sonetto e la numerazione periodica di Fibonacci che sono due invenzioni nate nel Medioevo ovviamente poi utilizzando un linguaggio contemporaneo col desiderio del ricordo e della ricerca nel contemporaneo appunto il tema di questa poesia è il pudore il titolo di questa poesia è Ma il Do dov'è? Dov'è la I? In questa struttura ci sono degli innesti organizzati con un linguaggio acronimo che è un linguaggio che spesso noi utilizziamo senza nemmeno poi sapere questi acronimi che cosa significano ma pur significano qualcosa Il primo verso e il terzo verso della prima quartina sono Pu e Pu Pu fa riferimento al simbolo chimico del plutonio con cui sono nate le prime bombe atomiche ma è anche il suono nomatopeutico dello sputare Pu invece è l'acronimo di Pontificia Università Urbaniana e adesso vado a cominciare senz'altro con la poesia Pu Re Pu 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 Re Ma il Do dov'è? Nel Dada o nel Tabù? C'è dentro me? C'è in Belzebù? Te te Pudore fa cucù nascosto nel bidè Rintocca la virtù? Ti scruto e sguardi E sei di Grisù Scavo dentro te Ti cerchio in oblò Mi strago l'orrore Sull'agilità Dall'oblò lo scopro sempre qua giù Che non c'è dubbio mai Dentro i perché E il pudore è una fragilità E la mia fessa al buco del dolore Dov'è la I nel mondo dei però? La I è il punto della scelta in su E l'orizzonte verticale in sé Impervio nella storia che non sa Se il gesto resta scotto nel vorrò Budore che mi blocca nell'amore Sul punto che diventa scimpanse Sei tu che scopri e copri nel ti avrò La mente cercherà sconfini e cuore Il mio collo allungo in giù Per sentire sì Il non c'è Pausa di complicità Col mio gesto E che vedrò cosa c'è dentro il timore Si nasconde in su per giù Dentro l'asso ambiguità Per scoprire un pressoché O con questo salverò la mia mezza verità Un silenzio nel clamore Tra le canne di bambù Cerco nel mio macramè Che ci sia l'intensità Dentro i nodi Che saprò Navigare con l'umore Che mi cerca l'aldilà Del teatro del turgore Camminano gli schermi di tv E gli occhi solo pigiano i relè L'udito, il tatto e il gusto Poi avverrà L'odore immaginato Se poi andrò Nel fumo virtuale del vapore Ma ti conosco Mi conosci tu Le pistole chattate in cecità I video con la web Camera che Tra i soli poi imbrigliato Resterò Che solo consumata Giacerà La dismisura vaga del vettore Di io poli schermati Sempre più impudichi Nell'esibire è Bloccata nell'istante che morrà Dinamica in memoria Se terrò dentro di me La vita delle ore Ma pudore di sé Di te È cauccio Mutevole Nell'angolarità Può diventare Orrendo auto Da fe In cerchio Corrondò Che canta In castitali Accuse del censore Glo Glo Tace nel blu Il guastatore Sarà il silenzio pudico Del tre Sarà il disgusto Della vacuità Di questo mondo Che mi putrefò Nel nutrimento Di un riproduttore Per la carne Inchiodata Di Gesù L'aria è leggera Nell'azzurrità Ed il pudore E il non gesto Allorché La non risposta È un segreto Però In sospensione Idea L'azione sta Ed il mistero Resta All'inventore Tra il su E il giù Resta solo Il glu Glu Nella smisura Del suo cocco dè E il masochista Dell'assurdità La vescica Fa male E poi Godrò Piacere Rilassato Nel giallore Che scorre Screto In ombra Alla tribù Con l'indole Della sua cavità Il nascere La fame Un consumé Spudorata Natura Del morrò Forse Il pudore È solo La pietà Che trova Nel pensiero Il suo rigore Ma il tempo È una discesa Dall'assù È un apparire Scomparire Osè Della speranza Erotica Che va Cercando La misura Del vivrò Lo sceno Si nasconde Nel pudore Che copre Col piacere Del sagù La violenza Della ciclicità Il biosistema È sole Anche Zezè E poi Di nuovo Il dolce Roccoco Ma è la complessità La bellezza Invasore Della mia schiavitù Pudico Sto Spudoratore Del DNA Grazie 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 Grazie.